avendo deciso sin da ragazzo, posso dire, di fare politica, e l'ho fatta per tutta la vita, attraversando vari incarichi, devo dire la maggior parte della mia vita l'ho passata all'opposizione, ma insomma io credo che il mestiere più difficile della politica e più pericoloso sia quello del sindaco. Chi ha svolto tanti ruoli, compreso quello che ricordava il consigliere poc'anzi, io sono sindaco di un comune di circa 15.000 abitanti, di una cittadina lagunare, devo dire che è sicuramente il mestiere più difficile perché si affrontano i primi problemi dei cittadini. Voglio ricordare questo: il Veneto nel suo complesso è ciò che negli anni ha rappresentato di infrastrutturazione in questa regione. Se andiamo a vedere fino al 2001, ma non lo dico polemicamente, ma perché è stato così su tutto il territorio nazionale, per una scelta che è stato deciso di fare. Noi a metà degli anni 70 siamo stati l'unico paese in Europa che il Parlamento ha approvato una legge che sostanzialmente vietava la costruzione di infrastrutture. E i governi centristi dell'epoca avevano portato fino al 1970 l'Italia ad essere il secondo paese in Europa come infrastrutturazione, e dopo la metà degli anni 70, per le decisioni che sono state prese, siamo scivolati al 19° posto. Quando nel 2001 c'è stato un ciclo importante, fondamentale, nel dicembre del 2001, che ha riavviato le infrastrutture del nostro paese, e poi è stata approvata la legge obiettivo che sicuramente ha fatto sviluppare le infrastrutture. E il Veneto dal 2001 ha avuto la possibilità di vedere realizzate delle infrastrutture, comunque partire con infrastrutture importanti. Cos'è accaduto? Quando questo governo si è insediato, noi eravamo convinti di poter avere a disposizione risorse per poter infrastrutturare il paese. Durante la campagna elettorale avevamo preso degli impegni, e se andiamo a vedere le cronache, nel luglio del 2008 si diceva che in Italia avrebbe avuto un prodotto interno lordo in aumento del 1,9%. A settembre ci siamo ritrovati invece in una crisi economica e finanziaria che ha riguardato tutto il mondo. E naturalmente quello che avevamo deciso di fare era più difficile realizzare, però siamo riusciti, non dico totalmente, ma sostanzialmente a mantenere gli impegni grazie ad un accordo che abbiamo fatto col mondo privato. Io ho trovato nella cassaforte del Ministero 2,8 miliardi. Con 2,8 miliardi le infrastrutture necessarie al Paese certamente non si potevano realizzare. Ed allora, grazie al Project Finance, grazie al partenariato pubblico-privato, però le opere tutto sommato sono partite. Ora il consigliere nell'ultimo intervento ha parlato di una delle cose più importanti che questo Paese deve risolvere, quello della semplificazione, quella della velocizzazione degli interventi. C'è un dato che io ricordo sempre, ovunque mi trovo, che riguarda proprio il Veneto e che è il passante, e che riguarda il passante di Mestre. Noi portiamo come esempio il passante di Mestre come un'opera che si è realizzata in poco tempo. Se andiamo a vedere però le date, resta un problema serio, eppure quella che si è realizzata sicuramente più velocemente. Allora io svolgevo un altro ruolo, ero Ministro dell'Ambiente, e nel 2002 firmai la valutazione di impatto ambientale favorevole alla realizzazione del passante di Mestre. I lavori sono iniziati nel 2006, dopo 4 anni, e il passante di Mestre l'abbiamo aperto nel gennaio del 2009, dopo 2 anni e mezzo. Quindi 4 anni per passare le carte
e 2 anni e mezzo per realizzare le opere. Quindi questa documentazione che voi mi date è pane per i medesimi, perché è lo sforzo che cerchiamo di fare per cercare di realizzare, soprattutto di velocizzare, di semplificare e cercare di, quando al momento in cui viene pensata un'opera, in cui si realizza, di far passare meno tempo di quello che purtroppo in questi giorni è partita una opera infrastrutturale che riguarda in larga parte la mia regione, che praticamente dal paese dove io sono nato, a Cecina, a Civitavecchia, la famosa autostrada tirrenica. Ebbene, questa autostrada ha visto i primi progetti 38 anni fa e i primi 5 chilometri sono partiti nel dicembre del 2010, nel 2009. Quindi questo per dire quello che noi abbiamo di fronte e la necessità di intervenire per realizzare queste opere nello stesso tempo di velocizzarle. Oggi però nessuno può pensare né al centro, né al nord, né al sud d'Italia che si possa realizzare un'opera senza il pedaggio, perché questo è impossibile, perché i soldi per realizzare le opere non soltanto in Italia, in tutti i paesi, non voglio andare al di fuori dell'Europa, ma sicuramente nell'Europa i soldi per realizzare le opere infrastrutturali i governi non ce l'hanno, quindi per realizzarle, e allora dobbiamo decidere, lavorando in sintonia, soprattutto lavorando nel rispetto istituzionale con le regioni, stabilire se si vogliono realizzare le opere, dobbiamo farle, mi riferisco soprattutto a quelle stradali, pedaggiando le opere, altrimenti non è possibile realizzarle. E su questo cominciano a capirlo anche nel meridione d'Italia, perché la scelta devono fare anche loro, perché non possono pensare di avere le opere senza pagare i pedaggi. E per quanto riguarda le cose che sono state qui richieste, e ringrazio, l'assessore Grandani, rivalutare il progetto, abbiamo avuto modo di parlare e la ringrazio di aver ricordato che almeno una parte delle cose che ci siamo detti si sono poi realizzate, sono Parlamento poi. Sulla necessità di realizzare infrastrutture parallelamente alle esistenti, c'è da parte del mondo, come posso dire, da parte degli ingegneri, degli architetti, dei tecnici che realizzano progetti, come è giusto che ci sia, sempre un confronto. Certo, ci sono coloro che sostengono, ma c'è già una strada, seppur è una strada non moderna, no, all'altezza, perché fanno un'altra parallelamente? Se praticamente qui subentrano coloro che, anche qui giustamente, che vogliono salvaguardare i territori da un punto di vista ambientale, e dico perché si finisce in qualche modo con occupare un chilometro di territorio per dei chilometri di lunghezza, e altri invece che sostengono